Ehi, ehi! Ti ho dato dieci anni per vivere la tua vita. You come from mine, now you see me rise. E dove ti ha portato? Hai camminato nella mia ombra. Ti ho addestrato per sopravvivere agli uomini più pericolosi del mondo. Figlio, è ora di prendere il tuo posto al mio fianco. Non se ne parla. Non puoi sfuggire. I run from mine! Ho il tuo destino. Chi sei tu? Oddio. Stenetevi! Siamo proprio un bel team! Tornado! Ehi! Tornado! Tornado! Grazie a tutti.